desolata di T. S. Eliot. Primo, la sepoltura dei morti. Aprile è il mese più crudele, genera l'illata terra morta, confondendo memoria e desiderio, risvegliando le radici sopite con la pioggia della primavera. L'inverno ci mantenne al caldo, ottuse, con immemore neve la terra, nutrì con secchi tuberi una vita misera. L'estate ci sorprese, giungendo sullo Starnberger See, con uno scroscio di pioggia. Noi ci fermammo sotto il colonnato e proseguimmo alla luce del sole nell'Hofgarten e bevemmo caffè e parlammo un'ora intera. Bingar, keine Rüssin, Stammhaus, Litauen, Hochdeutsch. E quando eravamo bambini stavamo presso l'arciduca, mio cugino, che mi condusse in slitta e ne fui spaventata. Mi disse: Marie, Marie, tieniti forte. E ci lanciammo giù fra le montagne. Là ci si sente liberi. Per la gran parte della notte leggo. D'inverno vado nel sud. Quali sono le radici che s'afferrano? Quali i rami che crescono da queste macerie di pietra? Figlio dell'uomo, tu non puoi dire né immaginare, perché conosci soltanto un cumulo di immagini infrante, dove batte il sole e l'albero morto non dà riparo, nessun conforto, lo stridere del grillo, l'arida pietra, nessun suono d'acqua. C'è solo ombra sotto questa roccia rossa. Venite all'ombra di questa roccia rossa e io vi mostrerò qualcosa di diverso dall'ombra vostra che al mattino vi segue a lunghi passi, o dall'ombra vostra che a sera incontro a voi si leva. In una manciata di polvere vi mostrerò la paura. Frisch weht der Wind, der Heimat zu, mein Irisch Kind, wo weilest du? Fu un anno fa che mi donasti giacinti per la prima volta. Mi chiamarono la ragazza dei giacinti. Eppure quando tornammo a Oratan dal giardino dei giacinti, tu con le braccia cariche, con i capelli madidi, io non potevo parlare. Mi si annebbiavano gli occhi, non ero né vivo né morto e non sapevo nulla, mentre guardavo il silenzio, il cuore della luce. Heut und leer das Meer. Madame Sosostris, chiaroveggente famosa, aveva preso un brutto raffreddore. Ciò nonostante, è nota come la donna più saggia d'Europa, con un diabolico mazzo di carte. Ecco qui, disse, la vostra carta, il marinaio fenicio annegato. Quelle sono le perle che furono i suoi occhi, guardate. E qui è la bella donna, la dama delle rocce, la dama delle situazioni. Ecco qui l'uomo con le tre aste, ecco la ruota, e qui il mercante con un occhio solo, e questa carta che non ha figura è qualcosa che porta sul dorso e che a me non è dato vedere. Non trovo l'impiccato. Temete la morte per acqua, vedo turbe di gente che cammina in cerchio. Grazie, se vedete la cara Miss Equiton, ditele che le porterò l'oroscopo io stessa. Bisogna essere così prudenti in questi giorni. Città irreale, sotto la nebbia bruna di un'alba d'inverno, una gran folla fluiva sopra il London Bridge, così tanta. Chi non avrei mai creduto che morte tanta n'avesse disfatta? Sospiri brevi e infrequenti se ne esalavano, e ognuno procedeva con gli occhi fissi ai piedi, affluivano. Su per il colle e giù per la King William Street, fino a dove St. Mary Woolnoth segnava le ore, con morto suono sull'ultimo tocco delle nove. Là vidi uno che conoscevo e lo fermai gridando: Stetson, tu che eri a mile con me sulle navi. Quel cadavere che l'anno
scorso piantasti nel giardino. Ha cominciato a germogliare. Fiorirà quest'anno. Oppure il gelo improvviso ne ha danneggiato l'aiuola. Oh, tieni il cane di stanza, che è amico dell'uomo. Se non vuoi che con l'unghie di nuovo lo metta allo scoperto. Tu, ipocrite lettre, mon semblable, mon frère. Secondo. Una partita a scacchi. Il seggio sul quale sedeva, simile a un trono brunito, risplendeva sul marmo, ove lo specchio, sorretto da colonne lavorate con tralci di vite, fra le quali un cupido dorato spiava, un altro sotto l'ala nascondeva gli occhi, raddoppiava le fiamme e i candelabri a sette braccia, riflettendo sul tavolo la luce, mentre lo scintillio dei suoi gioielli si levava a incontrarlo da astucci di raso, versato a profusione, in fialette d'avorio e vetro colorato. Dischiuse, i suoi profumi stavano in agguato, sintetici e strani, unguenti, polveri, liquidi. Turbavano, confondevano e annegavano il senso nei profumi, spinti dall'aria, che entrava fresca dalla finestra, ascendevano, alimentando le fiamme lunghe della candela, soffiavano il loro fumo nelle acque arie, animando i motivi del soffitto lacunare. Un bosco enorme sottomarino nutrito di rame bruciava verde e arancio, incorniciato dalla pietra colorata, nella cui luce mesta un delfino scolpito nuotava. Sull'antico camino era dipinta, come se una finestra si aprisse sulla scena silvana, la metamorfosi di Filomela dal re barbaro così brutalmente forzata. Eppure là, l'usignolo riempiva tutto il deserto con voce inviolabile, e ancora ella gemeva, e ancora il mondo prosegue, ciac ciac, a orecchi sporchi. E altri arbusti di tempo disseccati erano dispiegati sui muri a raccontare. Forme attonite si affacciavano chine, imponendo silenzio nella stanza chiusa. Scalpicciavano passi sulla scala. Alla luce del fuoco sotto la spazzola, i suoi capelli si spiegavano in punte di fuoco, splendevano in parole, per ricadere in una cupa calma. Ho i nervi a pezzi stasera, sì, a pezzi, resta con me, parlami, perché non parli mai, parla. A che stai pensando? Pensando a cosa? A cosa? Non lo so mai a cosa stai pensando, pensa. Penso che siamo nel vicolo dei topi, dove i morti hanno perso le ossa. Cos'è quel rumore? Il vento sotto la porta. E ora cos'è quel rumore che sta facendo il vento? Niente, ancora niente. E non sai niente, non vedi niente, non ricordi niente. Ricordo. Quelle sono le perle che furono i suoi occhi. Sei vivo o no? Non hai niente nella testa? Ma, oh, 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 that Shakespearean wreck. Così elegante, così intelligente. Che farò ora, che farò? Uscirò fuori così come sono, camminerò per la strada, coi miei capelli sciolti così. Cosa faremo domani? Cosa faremo mai? L'acqua calda alle 10, e se piove, un'automobile chiusa alle 4, e giocheremo una partita a scacchi, premendoci gli occhi senza palpebre, in attesa che bussino alla porta. Quando il marito di Lil venne smobilitato, dissi, non avevo peli sulla lingua, glielo dissi io stessa, svelti per favore, si chiude. Ora che Albert ritorna, rimettiti un po' in gingheri. Vorrà sapere cosa ne hai fatto dei soldi che ti diede per farti rimettere i denti. Te li diede, ero presente. Fateli togliere tutti, Lil, e comprati una bella dentiera. Lui disse, lo giuro, non ti posso vedere così. E io nemmeno, dissi, e pensa a quel povero Albert. È stato sotto le armi per 4 anni, si vorrà un po' di
saranno altre, dissi. Oh, è così, disse lei. Qualcosa del genere, dissi. Allora saprò chi ringraziare, disse, e mi guardò fissa negli occhi. Svelti, per favore, si chiude. Se non ne sei convinta, seguita pure, dissi. Ce ne sono altre che sanno decidere, scegliere, se non puoi farlo tu. Ma se Albert si scancia, non potrai dire di non essere stata avvisata. Ti dovresti vergognare, dissi, di sembrare una mummia. E ha solo 31 anni. Non ci posso far niente, disse lei, mettendo un muso lungo. Sono quelle pillole che ho preso per abortire, disse. Ne aveva avuti già 5 ed era quasi morta per il piccolo George. Il farmacista disse che sarebbe andato tutto bene, ma non sono più stata la stessa. Sei davvero una stupida, dissi. Bene, se Albert non ti lascia in pace, ecco qui, dissi. Cosa ti sei sposata a fare se non vuoi bambini? Svelti, per favore, si chiude. Bene, quella domenica che Albert tornò a casa, avevano uno zampone bollito e mi invitarono a cena per farmelo mangiare bello caldo. Svelti, per favore, si chiude. Svelti, per favore, si chiude. Buonanotte, Bill. Buonanotte, Lou. Buonanotte, May. Buonanotte. Ciao. Notte, notte. Buonanotte, signore. Buonanotte, dolce signore. Buonanotte. Buonanotte. Il sermone del fuoco. La tenda del fiume è rotta. Le ultime dita delle foglie s'afferrano e fondano dentro la riva umida. Il vento incrociano un udito sulla terra bruna. Le ninfe son partite. Dolce Tamigi scorre lievemente finché non abbia finito il mio canto. Il fiume non trascina bottiglie vuote, carte di sandwich, fazzoletti di seta, scatole di cartone, cicche di sigarette o altre testimonianze delle notti estive. Le ninfe sono partite e i loro amici, eredi bighelloni di direttori di banca della City, partiti e non hanno lasciato indirizzo. Presso le acque del Lemano mi sedetti e piansi. Dolce Tamigi scorre lievemente finché non abbia finito il mio canto. Dolce Tamigi scorre lievemente, perché il mio canto non è alto né lungo, ma alle mie spalle in una fredda raffica odo lo scricchiolio delle ossa e il ghigno che fende da un orecchio all'altro. Un topo si insinuò con lentezza fra la vegetazione, strascicando il suo viscido ventre sulla riva, mentre stavo pescando nel canale tetro una sera d'inverno dietro il gasometro, meditando sul naufragio del re mio fratello e sulla morte del re mio padre prima di lui. Dei bianchi corpi ignudi sul suolo molle e basso e ossa gettate in una piccola soffitta bassa e arida, smosse solo dal piede del topo, un anno dietro l'altro. Ma alle mie spalle di tanto in tanto odo suoni di trombe e motori che condurranno Sweeney da Miss Porter a primavera. Oh, la luna splendeva lucente su Miss Porter e su sua figlia, che si
si lavavano i piedi in soda water. E oh, ce what un fun, chantant dans la cupole. Tweet, tweet, tweet. Chuck, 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 chuck. Così brutalmente forzata. Tiriù. Città irreale. Sotto la nebbia bruna di un maricio infernale. Mister Eugenides, il mercante di Smirne. Mal rasato, con una tasca piena d'uva passa. G.E.F. London. Documenti a vista. Mi invitò in un francese demotico ad una colazione al Cannon Street Hotel, seguita da un weekend al Metropole. Nell'ora violetta, quando gli occhi e la schiena si levano dallo scrittoio, quando il motore umano attende come un tassì che pulsa nell'attesa, io, Tiresia, benché cieco, pulsando fra due vite, vecchio con avvizzite mammelle di donna. Il volume della nuova Bralette in tutti i negozi intimissimi. Ieri sera ho avuto una discussione animata con Paul Delaunay prima che lasciassero la festa. Aveva una relazione con sua moglie? Prego. Sono un amico di famiglia da 40 anni. Ho fatto da testimone del matrimonio. Sono il padrino di Ludwig. Allora si rimetta a sedere e risponda alla domanda. Era troppo diversa da me. Ieri sera ho avuto una discussione con Paul. È successo altre volte, ma non a proposito di Elena. Continui, l'ascoltiamo. Ricordava Ludwig. Paul e Elena facevano di tutto per lei. La mostra, la stampa, era merito loro. Ho detto a Paul che era ora che diventasse più autonoma. Ne volevo parlare anche con Elena. Posso vedere nell'ora violetta, nell'ora della sera che contende il ritorno. E il navigante dal mare riconduce al porto. La dattilografa a casa all'ora del tè, mentre sparecchia la colazione, accende la stufa, mette a posto barattoli di cibo conservato, pericolosamente stese fuori dalla finestra, le sue combinazioni che si asciugano toccate dagli ultimi raggi del sole, sopra il divano, che di notte è il suo letto. Sono ammucchiate calze, pantofole, fascette e camiciole. Io, Tiresia, vecchio con le mammelle raggrinzite, osservai la scena e ne predissi il resto. Anch'io ero in attesa dell'ospite atteso, ed ecco arriva il giovanotto forungoloso, impiegato ad una piccola agenzia di locazione, sguardo ardito, uno di bassa estrazione a cui la sicurezza s'addice come un cilindro, un caffone arricchito. Ora il momento è favorevole, come bene indovina. Il passo è ormai finito. E lei è annoiata e stanca. Lui cerca di impegnarlo alle carezze, che non sono respinte, anche se non desiderate. Eccitato e deciso, ecco, immediatamente l'assale. Le sue mani esploranti non incontrano difesa. La sua vanità non pretende che vi sia un'intesa, ritiene. L'indifferenza gradita accettazione. E io, Tiresia, ho presofferto tutto. Ciò che si compie su questo stesso divano, questo letto. Io che sedei presso Tebe sotto le mura e camminai fra i morti che più stanno in basso. Accorda un bacio finale di protezione e brancola verso l'uscita, trovando le scale non illuminate. Lei si volta e si guarda allo specchio un momento. Si rende conto appena che l'amante è uscito. Il suo cervello permette che un pensiero solo a metà formato trascorra. Bene, ora anche questo è fatto. Lieta che sia finito. Quando una donna leggiadra si piega a far follie e percorre di nuovo la sua stanza, sola, con una mano meccanica i suoi capelli ravvia e mette un disco a suonare sul grammofono. Questa musica presso di me scivola sull'acqua e lungo lo Strand fino alla Queen Victoria Street. Oh, città, città, talvolta posso udire vicino a una qualsiasi taverna in Lower Thames Street il lamento piacevole di un mandolino e dentro chiacchiere e altri rumori, laddove a mezzogiorno i pesciaioli riposano, dove le mura di Magnus Martyr contengono uno splendore inesplicabile di bianco e oro ionici. Il fiume trasuda olio e catrame,
le chiatte scivolano con la marea che si volge, vele rosse, ampie, sotto vento ruotano su pesanti alberature, le chiatte sospingono, tronchi che vanno alla deriva verso il tratto di fiume di Greenwich, oltre l'isola dei cani. Waialala, leia, walala, leialala. Elisabetta e Leicester, remi che battono, la prua era formata da una conchiglia dorata, rossa e oro, l'agile flusso dell'onda. Si frangeva su entrambe le rive, il vento di sud-ovest con la corrente portava lo scampanio delle campane, torri bianche. Waialala, leia, walala, leialala. Tramme, alberi polverosi, Highbury, disfecermi Richmond e Kew, vicino a Richmond alzai le ginocchia, supina sul fondo di una stretta canoa. I miei piedi sono Morgate e il mio cuore sotto i miei piedi. Dopo il fatto egli pianse, promise un nuovo inizio. Non feci commento di cosa mi dovrei rammaricare. Sulle sabbie di Margate non posso connettere nulla con nulla. Le unghie rotte di mani sporche, la mia gente, gente modesta, che non chiede nulla. Là, là. Poi a Cartagine venni. Ardere, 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 ardere. Oh Signore, tu mi cogli. Oh Signore, tu cogli. Bruciando. Volti rossi, arcigni che ringhiano e sogghignano da porte di casa.
base di fango screpolato, se vi fosse acqua e niente roccia, se vi fosse roccia e anche acqua e acqua, una sorgente, una pozza fra la roccia, se soltanto vi fosse suono d'acqua, non la cicala e l'erba secca che canta, ma suono d'acqua sopra una roccia, dove il tordo eremita canta in mezzo ai pini, drip, drop. Che sempre ti cammina accanto. Secondo, siamo soltanto tu ed io insieme. Ma quando guardo innanzi a me lungo la strada bianca, c'è sempre un altro che ti cammina accanto, che scivola ravvolto in un ammanto bruno, incappucciato. Io non so se sia un uomo o una donna, ma chi è che ti sta sull'altro fianco? Cos'è quel suono alto nell'aria, quel mormorio di lamento materno? Chi sono quelle orde incappucciate che sciamano su pianure infinite, inciampando nella terra screpolata, accerchiata soltanto dal piatto orizzonte? Qual è quella città sulle montagne che si spacca e si riforma e scoppia nell'aria violetta? Torri che crollano, Gerusalemme, Atene, Alessandria, Vienna, Londra e Reali. Una donna distese i suoi capelli lunghi e neri e sviolinò su quelle corde un bisbiglio di musica, e pipistrelli con volti di bambini nella luce violetta squittivano e battevano le ali e strisciavano a capo lì giù lungo un muro annerito, e capovolte nell'aria c'erano torri squillanti di campane che rammentano e segnavano le ore, e voci che cantano dalle cisterne vuote dei pozzi ormai secchi. Questa desolata spelonca fra i monti, nella fievole luce della luna, l'erba froscia, sulle tombe sommosse, attorno alla cappella, c'è la cappella vuota, dimora solo dal vento, non ha finestre, la porta oscilla, aride ossa non fanno male ad alcuno, soltanto un gallo si ergeva sulla trave del tetto, chicchirichì, chicchirichì, nel guizzare di un lampo. Quindi un'umida raffica, portatrice di pioggia. Quasi secco era il Gange, e le foglie afflosciate attendevano pioggia, mentre le nuvole nere si raccoglievano molto lontano, sopra l'Himavant. La giungla era accucciata, rattratta in silenzio. Allora il tuono parlò. Sangue che scuote il mio cuore, l'ardimento terribile di un attimo di resa, che un'era di prudenza non potrà mai ritrattare. Secondo questi dettami e per questo soltanto noi siamo esistiti, per questo che non si troverà nei nostri necrologi o sulle scritte memoria trappeggiate del ragno benefico o sotto i suggelli spezzati dal notaio scarno nelle nostre stanze vuote. Da Yadvam, ho udito la chiave, girare nella porta una volta e girare una volta soltanto. Noi pensiamo alla chiave, ognuno nella sua prigione, pensando alla chiave, ognuno conferma una prigione. Solo al momento in cui la notte cade, rumori eterei ravvivano un attimo un coriolano affranto. Da Miata, la barca rispondeva lietamente alla mano esperta con la vela e con il remo. Il mare era calmo, anche il tuo cuore avrebbe corrisposto, lietamente invitato, battendo obbediente alle mani che controllano. Sedetti sulla riva a pescare, con la pianura arida dietro di me, riuscirò alla fine a porre ordine nelle mie terre. Il London Bridge sta cadendo, sta cadendo, sta cadendo. Si ascose nel fuoco che gli affina, quando Fiam Gutiche